Non minacciare la mia terra Nessuna minaccia incombe su di lei, ma nuove fonti di conoscenza Il nuovo mi incute terrore Ma il nuovo che io ti porto è più antico dell'universo stesso Lo hai solo dimenticato Io ti aiuterò a riscoprirlo e parlerai con me, la madre di tutte le lingue Compenetreremo le nostre essenze e quando accadrà avremo ricomposto l'archetipo in un nuovo progetto di vita Ma ora non trovo più la strada Sarà tracciata dalla nuova trama Però non sarà più come era prima Nulla lo sarà Ma io amavo la mia città Solo perché non ne conoscevi altre Così limpida, così perfetta Così caotica, così contaminata Voglio salvare dal baratro ciò che ne rimane Ciò che ne rimane dal baratro verrà rigenerato in una nuova civiltà Trovarti qui mi mette gioia Vale anche per me È bello vedere le cose dalla tua prospettiva È sempre la stessa realtà Sono sempre gli stessi colori, le stesse forme Ma tutto intorno a noi sembra diverso Tutto intorno sembra diverso finché lo guardiamo separatamente Perché ti nascondi lì sotto? Mi sto riparando Da cosa? Dai pensieri più copi Non temere, sono svaniti Grazie Ora puoi raggiungermi Troppi elementi ci separano Troppe incomprensioni ci costringono nei nostri spazi L'inganno delle incomprensioni si scioglie e si piega al respiro dei chiarimenti Non sono quel che sembra Dietro l'apparenza cielo moltitudine Silenzio Mostrati allora per come sei Non c'è codice alcuno C'è un modo per scoprirlo C'è un primo e c'è un dopo C'è un pieno e c'è un vuoto C'è un costante divenire che muta ad ogni istante È l'istante che devi cogliere L'eterno ex-safeness Squarcia il velo dell'apparente Ed io mi schiuderò in te Silenzio Ora vedo l'inizio e vedo la fine L'origine è il compimento Non c'è codice alcuno Osserva bene questo eterno istante Il mondo delle dèi viene colto per un attimo Fuori dal tempo e dallo spazio Genera forme Attrae essenza Silenzio Ora vedo l'inizio e vedo la fine L'origine è il compimento Non farlo svanire Sento di perderlo Sento che sfugge lungo un labile confine che si spezza Non puoi trattenerlo Filtra dalla griglia che lo costringe e si distribuisce Disperdendosi nel cosmo Babele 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 Grazie a tutti.